In una mail dello scorso luglio inviata ai rappresentanti della categoria dei balneari oltre che a Chioggia Azzurra si parlava dell'inclusività delle spiagge di Sottomarina, un tema sempre attuale. La lettera è stata inviata da un gruppo riunito sotto il nome Insieme si può, che racchiude numerose famiglie chioggiotte all'interno delle quali convivono situazioni varie di disabilità e fragilità. Lo scorso anno, a inizio stagione, avevamo realizzato un video in cui parlavamo dell'offerta delle spiagge di Sottomarina, che molto più che in altre località sono volte all'inclusività. Secondo il gruppo, ciò che offrono le nostre spiagge non è sufficiente per le persone che soffrono di disabilità. Il problema maggiore che il gruppo sembra riscontrare è l'impossibilità di giungere al mare senza difficoltà, dovendosi accontentare di sostare al termine della passerella che coincide con il limite della concessione balneare, all'interno della quale gli operatori possono posizionare i propri arredi e le proprie attrezzature, passerelle incluse. Sappiamo però che gli stabilimenti, una buona parte se non tutti, si sono attrezzati per accontentare anche la clientela più fragile e sono dotati di carrozzine adatte per giungere fino al mare, operazioni in cui lo stesso personale dello stabilimento collabora. Sappiamo per certo che la stragrande maggioranza degli operatori balneari dei nostri lidi sono molto attenti alle problematiche e alle esigenze di tutta la loro clientela, inclusi i portatori di disabilità, e ogni anno cercano di migliorarsi e proporre, Bolkestein permettendo, servizi sempre migliorativi per soddisfare tutta la loro clientela. Siamo in pre-inizio stagione e gli operatori che vogliano valorizzare la loro offerta per chi soffre di disabilità sanno che nel gruppo possono eventualmente trovare suggerimenti. Ciao a tutti, allora Leo è ritornato, è una delle pizze più buone di Chioggia, sono la più buona rispetto agli altri amici pizzaioli che ci sono e niente, ogni tanto un po' di pizza va bene, si mangia dolcissima, si scioglie in bocca.